Grazie a tutti. Grazie a tutti. Curvo sulle pietre scalfite dai tuoi pensieri nel cuore dell'antica città. L'eco del tuo respiro accompagna la metallica musica degli scalpelli che da secoli inonda l'aria che respiri. Tu disegni ordinate figure sulle dure pietre. Tu incidi segni, scolpisci le ombre delle tue agonie e sprizzi bagliori di sogni dall'eternità. Uomo, curvo tra veli di nebbia, gelida e silenziosa, tra i raggi cocenti del sole. Passi muto e torni ad ogni età, ombra della tua storia. Il tempo ti richiama. Ed io cammino piano, triste o serena, sulle pietre scolpite dai tuoi pensieri. Uomo dell'antica città. L'arte, la poesia, la musica rendono ogni mestiere elevato, dignitoso, ricco di infinito mistero. L'arte, la musica rendono ogni mestiere. L'arte, la musica rendono ogni mestiere. L'arte, la musica rendono ogni mestiere. Grazie a tutti.